Prima di andare a Positano News, salutami gli amici di Positano News, che ci sono visti tante volte, sono di casa, grazie e meno male, Positano mi ricorda la bella estate, mi ricorda le vacanze, mi ricorda il relax e quindi la qualità della vostra costina. Rilasciamo a Pasco Ceni, un buco di raggiungere.